Signore e signore, bambini e bambine, ecco voi i nostri auguri! Ma riusciremo a scoprire che porta il regale Babbo Natale? Auguri! Fuori, va nata! Tanti auguri a tutti da Lugano! Auguri! Buon Natale! Buon Natale! Merry Christmas! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Felice anno nuovo! E Lata Noob! Buon Natale! Buon Natale! Tanti auguri e buone feste! Mi fate un proprio Natale in testa! Tanti auguri! Meri Curie Sumasu! Buon Natale! Buon Natale! Merry Christmas to you! Se il giorno dopo di ieri era due giorni dopo Natale, che giorno è oggi? Auguri X con Mr. X! Buon Natale! Feliz Navidad! Prospero Agno in felicidad! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale!